Ponticelli, periferia ovest di Napoli, con quasi 80.000 abitanti, è il secondo quartiere più popoloso della città. Dal basso di uno di questi palazzi parte la musica di Radio Blu Napoli. Gino De Vita, 40 anni da metalmeccanico, il grande amore per la radio mai tralasciato dalla fine degli anni 70, ora pensionato, libero di fare lo speaker a tempo pieno e godersi la soddisfazione di contare 25.000 visualizzazioni ad ogni diretta sui social per la musica a gentile richiesta. Canzoni vi chiedono? Beh, logicamente canzoni napoletane, in maggior parte cantanti cosiddetti neomelodici, però c'è anche qualcuno insomma, che ama la grande classica napoletana, quella bella di Immortale. Da dove vi arrivano queste richieste? Ma diciamo un po' da tutte le parti del mondo, anche dalle parti più disparate del mondo. Beh, l'Europa tutta quanta, gli Stati Uniti, tantissimi in Argentina, Scandinavia addirittura, insomma da tutto il globo, insomma. Tu scordate di me. Invece Liberato, lei lo conosce? Liberato è uno dei grandi della nostra musica, è il grande mistero della nostra Napoli, insomma nessuno in realtà mai è mai riuscito a vederlo di persona.